Che cos'è? Non lo so. Non me lo devi chiedere. Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Questo è l'attrezzo ufficiale della Bowers Wilkins con il quale si smonta il midrange. Il midrange? Sì, perché dopo ovviamente Cioè smonteremo un il estrattore È una chiave da 14 in alluminio. a magnetico. Certo, perché così quando tu togli il midrange Non c'hai questo che parte. non rimane appiccicato al Esatto. midrange. Dici come fai a averlo? Ecco, come fai a averlo? Non ve lo dico. Vabbè. Allora, 804 D5 abbiamo fatto tanti short, ce l'avete chiesto in tantissimi. C'è pure chi ha già cominciato a polemizzare dicendo oh, so 2 o 3 settimane che ci fate tu palle. Noi siamo stati molto contenti di essere stati scelti come la prima, forse l'unica rivista italiana a approvare la nuova serie D5 e quindi l'abbiamo voluto documentare. Finalmente siamo arrivati a gol e facciamo la prova delle casse. Vai Giulio, dai. Ok, allora queste sono, per quello che ci è stato raccontato, insomma, dai vertici di Bowers Wilkins, nell'ambito della nuova serie D5, il modello che ha ricevuto il più sostanziale cambiamento. Esatto. Non che le altre non ce l'abbiano avuto, ma queste sono state completamente stravolte in termini proprio di progettazione. Esattamente, ma questo glielo diciamo tra poco, no, però prima dobbiamo dire il prezzo, così facciamo lo spartiacque tra chi vuole continuare e chi invece ci lascia Assolutamente, il prezzo è di euro? 19.000 la coppia. 19.000 la coppia, che per un diffusore con il contenuto tecnologico e sonico che ci accingiamo a dettagliare, secondo me costituisce una proposta molto interessante. Estremamente interessante. www.audio2g.it.com, subscribe, campanella, social, Instagram, Facebook e TikTok. E se volete, se vi piace il nostro canale, abbonatevi. Andiamo alla descrizione. Da cosa cominciamo? Te lo dico io da cosa cominciamo, Sì, agli ordini. da una breve excursus storico sulla serie 800, sulla quale tu sei estremamente preparato. Allora, la serie 800 è la serie flagship della Bowers BMW, Wilkins. quindi nata con la 801 primigenia che fu adottata, quella grossa col sì. woofer da 38. Sì. Intanto abbasso, così mi sentono meglio. Poi è venuta la serie in diamante, quindi la 800D. E di tutte queste che stiamo citando vedete qualche immagine in sovrimpressione. Esattamente. Quindi poi 800D2, la grandissima rivoluzione c'è stata con la 800D3, perché la 800, la terza serie che io e Giulio abbiamo avuto, sia io che te, la 803, Sì. perdeva il Kevlar, quindi quel giallo distintivo della Bowers Wilkins, a favore del Continuum. Il Continuum, che è questo, si chiama Continuum Con, che è questo cono grigio silver, diciamo. Sì. Esattamente. Le teste delle casse più grandi non erano più in metallo come fino alla serie D2, ma diventavano in alluminio e prendevano il nome di Turbine Head. Stessa cosa per l'housing del tweeter. I tweeter sono sempre stati in diamante dalla serie D in poi, con qualche aggiustamento dal punto di vista strutturale, ma più o meno la cupola è rimasta quasi la stessa. È cambiato il motore ed è cambiato l'housing. Il midrange, poi una cosa molto importante dalla serie D2 alla serie D3 è stata un software di modellizzazione particolare abbinato all'interferometria laser. Interferometria laser, che ha permesso ai progettisti della BMW di fare un enorme salto di qualità e di accorgersi quindi di quanto il contenitore ha importanza rispetto al suono del singolo altoparlante. Ne leggerete un articolo scritto da me sul sito, nel quale si sottolinea proprio il fatto che è quasi più importante quanto sia smorzante il contenitore rispetto a quanto sia buono l'altoparlante. Benissimo, poi quindi serie D3,
passo in avanti ancora grande con la serie D4, perché la serie D4 il midrange perde lo spider a favore di una sospensione che si chiama biomimetica, che è una sospensione, lo vedremo nello sventramento, con delle fascettine di materiale plastico. Questo permette di diminuire la distorsione in modo drammatico. Tra la serie D4 e la serie D5, che è questa qua, è stato fatto un ulteriore grande lavoro soprattutto sul smorzamento del suono, passatemi il termine, del cabinet. E quindi il cabinet è diventato, magari cambiando camera, è diventato molto più silenzioso, e questo diffusore in particolare è quello che ha subito le migliorie, le maggiori migliorie, si dice così? Sì, le maggiori. Perché all'interno del contenitore c'è una sorta di testa in alluminio, cosa che prima non c'era. E quindi c'è questo. Celata alla vista, ma comunque dentro c'è questo contenitore specifico per il midrange. Esatto. Il tweeter resta l'iconico tweeter con il tubo, diciamo, Nautilus, Esatto. che è interessante, lo potete vedere nel dettaglio, disaccoppiato e quindi è montato elasticamente. Esatto. Questa è una cosa che mi ha sempre piuttosto colpito. Ma Così come mi ha sempre molto colpito il top del diffusore in pelle, che è molto bello. Molto bello, ma questa è una idea del nostro amico Lorenz Dickey. Del nostro amico Lorenz Dickey, che ai tempi, Con la Nautilus, esatto, tracciò la strada per questo diffusore. Serie D5 che ha i componenti dei filtri uguali a quelli della vecchia serie Signature, Sì. la griglia del tweeter è quella della serie Signature. Ci sono poi molti ulteriori aggiustamenti che però descrivere sarebbe un po' leggermente Lungo, diciamo. E forse anche tedioso. Il diffusore è caratterizzato da una efficienza di 89 dB, impedenza dichiarata di 8 ohm, con un minimo di 3. Quindi attenzione. Attenzione. Ogni diffusore pesa circa 40 kg. E qui si vede la differenza tra la vecchia 804 e la nuova, perché ci sono circa 6 o 7 kg in più, quindi... Beh, probabilmente il contenitore in sì. alluminio del midrange qualche cosa pesa, senza l'ha fatto. Parliamo di un diffusore con tipologia bass reflex downfiring, quindi il tubo di accordo esce sotto. Sì. Non a caso il diffusore è caratterizzato dalla presenza di questa pesante base in alluminio che tiene intanto distanziato alla giusta distanza il tubo d'accordo rispetto al fondo e poi conferisce grande stabilità all'intero sistema. Per la tua gioia, non poteva essere altrimenti, i connettori molto belli sono abilitati al B-wiring. Esatto, sono placcati in rodio. Rodiati. Sono rodiati. C'è questo bellissimo pannello posteriore che state vedendo in sovrimpressione in metallo, elegantissimo, molto bello. Come in sovrimpressione vedete le due placchette che nascondono le viti di fissaggio, perché quella piastra è la piastra che dietro contiene il filtro, quindi quelle magneticamente si tolgono. È carina, questa cosa mi piace, la apprezzo. Bell'accorgimento. Questa finitura che c'è stata mostrata a Vienna per la prima volta, se non ho inteso male, è una novità nel catalogo Bowers & Wilkins. È stato perso il colore legno rosso, diciamo. Il legno rosso, esatto. Devo dire, questa qui è elegantissima, bellissima, molto sobria, molto, se vogliamo, istituzionale, niente di, come posso dire, fantasioso, molto compassata, però dal punto di vista dell'esecuzione io la trovo bellissima. Io sceglierei questa piuttosto che la nera, perché questa è scura, però non ti leva il problema del nero laccato, che basta che lo tocchi e si riga. Personalmente a me il nero laccato è venuto terribilmente a noia. Io più o meno non ce la faccio più del nero laccato. Ne abbiamo viste talmente tante di nere laccate in tutti questi anni che non... altre cose, direi che possiamo andare allo sventramento. Deduco che tu, munito del tuo estrattore, insomma, sarai in grado di fare... Sarai in grado di fare sfracelli. Speriamo tu, Giulio, bene. ti rendi conto bene che so che cosa faccio? Io me lo auguro. Andiamo a vedere.
Allora Giulio, cosa vogliamo vedere prima? I componenti o il cabinet? Faccio scegliere a te. Cabinet. Il cabinet. Ok, allora tuffiamoci prima di tutto sulla cosa che tanta gente mi ha chiesto ed è il contenitore del midrange, Ok. che infatti come da promessa è un contenitore completamente in alluminio. Eh sì, lo sto mostrando in tutta la sua interezza. Ho Sto anche mostrando in primissimo piano la coppia di connettori Faston Esatto. che servono a collegare il midrange. dentro, purtroppo Mannaggia, non sono Faston. saldati. Allora, dentro c'era questa che io ho Questo è tolto. assorbente acustico. Ok. Ho questa barra filettata che io sto inquadrando in questo momento, eccola qui, è quella che serve a trattenere da dietro, quindi tirandoselo verso di sé, il midrange nella sua posizione. Esatto, dietro c'è un elastometro che serve per mantenere la trazione giusta e tutto attorno ci sono questi, eccolo qua, questi gommini, questo poi eccolo qua, questi gommini che servono per tenere il midrange esattamente in In posizione. posizione. Adesso rimontarlo sarà una bella sfida. Il woofer è peggio secondo Il me. woofer è molto peggio, sì. Il woofer è tenuto in posizione da questo elemento metallico e qua sotto quello inferiore non l'abbiamo smontato così, quindi si può capire meglio. Elemento metallico che si connette a una flangia metallica che quindi passa dall'alloggiamento di questo midrange, di questo midwoofer e di quello sotto, sino, togli la mano, a sopra. Quindi c'è un inserto sostanzialmente di alluminio Esatto. all'interno della cassa che possiamo però vedere bene qui, è realizzata invece in gran parte in legno. E vedete, qui si dovrebbe riuscire a vedere abbastanza bene, il sistema di rinforzi interni discendente dal sistema Matrix. Esatto. Anche qui abbiamo tolto un pezzo di assorbente. Di assorbente, sì, l'interno è parecchio riempito di assorbente acustico. Insomma, come vedete è una costruzione niente affatto semplice, No, tutt'altro. tutt'altro che Molto semplice. complessa. Raramente ci è capitato di vedere Oh, tra l'altro una cosa del realizzato con genere. grande maestria e grande bellezza invece le pareti curve del contenitore esterno, questo va detto. Dunque ci possiamo avvicinare, E qui facciamo vedere il midrange. io lo appoggerei, Questa è la famosa sospensione biomimetica, vedete? cerco di avvicinarmici, vedete che sostanzialmente manca uno spider per come siamo abituati a conoscerlo, ma c'è questa sorta di insieme di striscioline in materiale plastico. Quello che trovo molto bello, adesso mettilo in verticale, questo è il gruppo magnetico, invece giriamolo sull'altro lato. Oh, vedete che qui è stato rimosso questo tappo, lascialo pure qui, ah ok sì, lascialo pure qui, eccolo, quello va lì, è stato rimosso questo tappo e qui sostanzialmente si vede l'equipaggio mobile visto da davanti. Eh sì. Quindi se tu provassi con le manine a far fare su e giù al Appena cono appena che perché questo è midrange, certo. esatto, è rigidissimo, non si muove praticamente per niente. Altro aspetto molto interessante, vedete, non c'è la consueta sospensione in gomma. E questa è una caratteristica del midrange Bowers Wilkins Esatto. oramai da diverso E tempo. questo è uno degli anelli di cortocircuito in rame di cui noi parliamo spesso, ma che non siamo mai riusciti a far vedere perché Ed eccolo qua Esatto. invece in tutto il suo splendore. Ok, allora, Oh. togliamo questo. E facciamo vedere il woofer, che lo metto qui, Il woofer è caratterizzato da un gruppo magnetico in neodimio. stretto e lunghissimo. Sì, Questo invece lo spider ce l'ha normale. esatto. Questa è aerofoil. Esatto, che è il materiale con cui è realizzata la membrana, che è dotata di una sospensione in gomma di tipo tradizionale. Oh, questa parte così lunga, sembra quasi un bicchierone. bicchierone, serve perché la bobina mobile è più o meno al centro e quindi in qualsiasi punto dell'escursione del woofer è sempre e comunque Esatto. coperta
da campo magnetico. Vedete che qua c'è l'ispezione e la dichiarazione del valore di impedenza che è 8 ohm, made in England. Va bene. Bellissimo. Questa che vedete sotto è la base di appesantimento e dotata degli appositi distanziali per tenere il diffusore alla giusta distanza da questa base in modo tale da far lavorare al meglio il tubo di accordo che si trova sul fondo del mobile. Il discorso è buona fortuna per il rimontaggio. Mi aiuterai. Ti aiuterò. Mi aiuterai. Ah, dimenticavo. Sì. Scusate. Guardate l'alloggiamento del Twitter e Esatto. vedete... Vuoi che lo muovo? Ah, ecco, lo faccio vedere qui. Vedete che è montato elasticamente. Molto Bene. Vabbè, Allora, dai, buon... in bocca al lupo, andiamo per l'ascolto dove ci sarà anche una piccola sezione fatta dal nostro amico maestro Danilo Rea. Andiamo. Giulio, finalmente ce la facciamo. Varie vicissitudini oggi. Incrociamo le dita. Unite a 40 gradi 40 all'esterno. Esatto. Allora, questo ascolto è stato un ascolto speciale perché il maestro Danilo Rea è voluto venire in anteprima ad ascoltare le casse perché è un grande appassionato della Bowers Wilkins. Quindi alla fine del nostro ascolto ci sarà anche il suo pezzetto dedicato proprio alle sue impressioni. Vai Giulio. Vai. Impressioni che io immagino, mi ricollego un po' a questo discorso, forse avranno una qualche connessione con le Signature Diamond che Danilo ha in casa, perché ricordo di averle viste. E questa cosa mi fa un po' pensare insomma, a quella che è stata la mia esperienza di ascolto più lunga con le Bowers e Wilkins, che è stata quella con le 803 D3 che ho avuto in sala 1 su di sopra per 8 mesi, 9 mesi circa, e che erano pilotate all'epoca dallo stesso DAC che c'è oggi, cioè il Playback Design MPD8, ma da un'amplificazione che era l'AM, i monofonici M1 e il Pre 2 telai L2 Reference. Quella era una amplificazione che insomma riusciva ad infondere calore, teatralità, colori, chiaroscuri, un senso di umanità a praticamente qualsiasi diffusore io avessi collegato, qualsiasi tranne le Bowers e Wilkins, cioè era come se quelle Bowers e Wilkins dicessero continuamente calma, non c'è bisogno di tutta questa afflato emotivo, questo cuore. Distacco, era come se la cifra stilistica, la parola chiave fosse distacco. Tant'è che quando arrivarono in prova le Vivid, le Kaya 90, io lì ho ceduto immediatamente perché le Kaya andavano proprio nella stessa direzione che io vado cercando, cioè quella della connessione emotiva. Connessione emotiva che ho ritrovato sin dalle prime note con questi diffusori. Insomma, è come se si fosse un po' chiuso il cerchio, cioè come se queste 804 D5 avessero evocato in me il ricordo delle Signature Diamond, perché essenzialmente c'è un elemento che me le fa ricordare e mi fa stabilire questa connessione, cioè questo medio, che è un medio estremamente analitico, estremamente dettagliato. Se uno si soffermasse solo su quell'aspetto potrebbe anche dire radiografante, ma in realtà estremamente ben connesso con le trame della musica che si sta ascoltando, con l'estremo alto e con l'estremo del medio basso e quindi dell'incrocio con il midwoofer. Per quanto riguarda l'estensione verso l'alto, è proprio una cosa che mi ha colpito e ho continuato a riscontrarla nell'ascolto di questi diffusori a lungo, cioè a meno che uno non dica ora faccio un esercizio di astrazione e mi metto ad ascoltare esclusivamente la gamma alta, non so, i piatti della batteria o i registri più alti degli archi, sembra come se ci sia proprio una totale coesione fra medio basso, medio alto, alto e altissimo. Una cosa coesa,
come se, ascoltando questo, quasi tutti gli altri diffusori risultassero un po' slegati. Lato invece fondazione, quindi gamma bassa, c'è una, come dire, possenza delle spalle larghe, un fondamento, una solidità, ma senza accenni di code, senza accenni di sbrodolamenti, velocissima, che dà sostanza e struttura a tutto. Quindi il risultato qual è? Che tu, sin dalle prime note, hai la sensazione di un insieme perfettamente coeso, una spazialità che quasi non ti viene nemmeno da dire ma guarda che spazialità che c'è, no, è davanti a te, la musica è dietro ai diffusori, è davanti ai diffusori, è ai lati dei diffusori, i piani sono articolati perfettamente. In tutto questo siamo stati aiutati da un impianto di eccezione perché c'era come sorgente il Rockna Wave Dream Reference e l'amplificazione Unison pre e finale. Però è stato un ascolto equilibratissimo, tra l'altro interessante perché era un sistema equilibrato, più o meno costano quasi la Anche stessa come cifra, costo, sì. diffusori, amplificazione e sorgente. Anche come costo. Di certo non economico, ma insomma molto meno costoso di altre cose che Molte abbiamo altre provato cose, sì. e forse neanche così coinvolgenti. Quindi per me il giudizio è più che positivo perché questi diffusori hanno in qualche modo sfatato quella idea che io mi ero fatto di queste Bauer Wilkins un po' algide, un po' asettiche, insomma, sì, per carità, perfette, ma prive di quell'emotività che io vado cercando. Bene, allora è chiaro che so molto bene che tanti sanno quanto io sia affezionato all'azienda, a Bowers Wilkins, quindi vacillo un po' a dare un giudizio che sia il più critico possibile. Distaccato, però dico una cosa, a parte che ovviamente mi sono piaciute moltissimo, sono un significativo passo avanti. Quando sento delle critiche, ma la serie prima è quasi uguale, però no, non è così, la Bowers Wilkins non fa mai le cose per caso, le cose così, del resto ce ne siamo accorti nello sventramento, c'è una tale perfezione nella costruzione, la guarnizione del woofer è una cosa pazzesca, c'è una doppia guarnizione, una in foam e una in gomma che sigilla perfettamente l'altoparlante, quindi siamo a un livello di ingegnerizzazione e di studio ai massimi assoluti, credo. E quello che ho riscontrato ancora di più in queste casse e che Giulio ha perfettamente sottolineato è l'estrema naturalezza. Sono delle casse che tu ascolteresti per sempre, ti accompagnano nell'ascolto con una grazia, con una capacità di risolvere qualsiasi transiente, dandoti sempre la sensazione di ascoltare lo strumento piuttosto che di ascoltare la riproduzione. Ecco, quello che mi porto a casa è che il passo avanti che è stato fatto dalla B&W è stato proprio in questa direzione e credo che, lo abbiamo già ribadito anche in descrizione, il lavoro ulteriore fatto sul cabinet vada proprio in quel senso. Del resto diminuiscono le vibrazioni, il midrange lavora meglio e quindi lavorando meglio il midrange e poi il tweeter probabilmente non si fanno cancellazioni che permettono poi questo ascolto minuto anche a livelli estremamente bassi, cioè il pianoforte di Bollani l'abbiamo sentito fin dallo sfiorare del tasto e poi a salire con le dinamiche più alte, quindi a me sono piaciute moltissimo. I 19.000 euro che servono per entrarne in possesso potrebbero sembrare tanti, ma secondo me per un diffusore del genere che in un ambiente medio o medio piccolo si può considerare definitivo, probabilmente non sono poi così tante, no? Ma insomma, non sono una cifra sbalorditiva rispetto a tante altre proposte che abbiamo visto che si posizionano anche parecchio più in alto. Okay. C'è ancora una cosa proprio sul suono che volevo dire. Io ho iniziato proprio come traccia test per vedere se tutto era collegato in maniera corretta con una traccia di pianoforte e
ovviamente a volume molto basso, perché per precauzione ho sempre questa cosa di partire dal volume basso, magari ho sbagliato qualche cosa, ho sempre paura di danneggiare gli oggetti che ci vengono gentilmente dati in prova. Nonostante il volume fosse molto basso, la scala di rappresentazione del pianoforte era assolutamente credibile, e questa, guardate, non è una cosa che capita sempre, cioè spesso quando tu fai suonare un sistema a un volume basso, il suono si sente, ma devi fare qualcosa del tipo Che hai detto? Come se l'immagine fosse poco definita, come se fosse più piccola. Qua la prima nota era pam, ma grande, la dimensione era quella, era correttamente rappresentata nello spazio, e questa cosa mi ha molto molto colpito. La faccenda che tu dicevi poc'anzi relativa alla guarnizione del woofer, secondo me è testimonianza del fatto che questa è un'azienda che, probabilmente data la sua dimensione, ovviamente dato il know-how che hanno maturato nel corso degli anni, non si fa scrupolo di affrontare percorsi di realizzazione che un altro costruttore direbbe sì, in teoria andrebbe fatto così, ma è talmente complicato che, insomma, abbiate pietà. Cioè, queste guarnizioni doppie, conoscendo un po' quel mondo, cioè i costi della realizzazione dello stampo della guarnizione, la costruzione della guarnizione, quante ne vanno perse, qua è una follia, una sana follia, perché poi quando tu sei riuscito a capire la logica di montaggio e a far cadere il woofer in posizione, senti proprio l'aria che esce e questa sigillatura che avviene in maniera perfetta. Senza bisogno delle viti. Senza bisogno delle viti, teoricamente tu, come se questo affare si appiccicasse. È sbalorditivo. Insomma, io ogni volta che noi smontiamo un diffusore ho il retropensiero di dire oddio, la guarnizione adesso si è schiacciata, adesso magari non ritorna al posto suo. No, cioè questa era perfetta. Benissimo. Allora, andiamo all'ascolto di Danilo, ecco qua il suo contributo. Allora Danilo, proprio questo è una cosa così, sei passato, Giulio non c'è? Sì, Giulio non c'è, gli volevo far vedere la mia moto, che è simile alla sua, solo il modello Scrambler. Posso dire una cosa, Sì. è più bella la tua, eh? Adesso non ci rimarrà Giulio, male. non è vero, no, non è vero. Allora dai Danilo, 804 D5 Sì. sono l'ultima esternazione. Grazie per avermi chiamato, molto molto interessante, un bellissimo ascolto. Ah, ti sono piaciute quindi? Molto, io sono un fan delle Sì. BMW, come si dice? BMW, c'è da dire che Danilo è felicissimo possessore di 805 e di Signature Diamond. Sì, perché le 805 li vidi in uno studio di registrazione e mi piacquero molto. E invece le Signature Diamond mi fecero piangere perché sentii la voce di Gino Paoli uscire dalle casse e dissi è meraviglioso. Esatto. Ero proprio da te, se non Sì, sbaglio. sì, nel mio studio Però mi stai suonavano. facendo ascoltare con un amplificatore pazzesco, ti ricordi? Tu non ti ricordi perché te ne passano tantissimi, ma quello è... Credo era che fosse un pre- Jeff Roland, un pre-finale Jeff Roland. No, No? era un Convergent. Convergent. Cacchio. Quindi parlaci un po' brevemente del suono di queste casse. Allora, rispetto al suono delle mie BMW, c'è l'aggiunta della terza via che mi sembra che dia molto risalto alle medie. E quello a me piace molto, anche perché, come tutti i musicisti, ho un buco nelle medie, insomma, per cui forse compensa anche qualche carenza che dopo tanti anni di musica. Devi sapere che noi musicisti spesso lavoriamo in cuffia e spesso lavoriamo a potenze. Io mi ricordo che quando feci lo stadio con 85.000 persone al centro dello stadio olimpico e a San Siro insieme, ma sto parlando di 24 anni fa, anzi forse anche 26, con Baglioni, mi ricordo che non riuscivo in cuffia a sentire il suono del mio pianoforte. Mamma perché mi mia. arrivava più forte Ok. il suono del pubblico che cantava insieme a noi mentre noi suonavamo. Per cui insomma, diciamo che queste casse hanno un suono molto dolce, a me piace molto ed è leggermente diverso forse da quelle che sono le mie casse, quelle che uso in casa, le mie da BMW.
Ok. Per cui è una versione, un'alternativa molto interessante. Molto interessante. Sì, poi tra l'altro su questa D5 è stato fatto un grande lavoro, soprattutto su questo modello, l'abbiamo detto in descrizione, insomma ne abbiamo già parlato anche nello sventramento. Mi fa piacere constatare che questo medio così bello poi alla fine finisca anche nell'ascolto, no? Perché una cosa è il tecnicismo, una cosa poi è arrivare a sentire quello che l'ingegnere ha pensato. Ma a me le medie sono sempre piaciute, poi Sì. tant'è vero che mi piacciono anche le casse caricate a tromba, per cui, Sì. ma poi insomma quelle perché mi danno anche un senso del live molto, molto, molto potente, insomma. Qua in un certo senso diciamo che questo tipo di medio va a compensare quella che è la tromba, in un senso, no? Esatto. Forse sbaglio, questo No, me lo no, no, dire tu. no, no, poi tra l'altro è molto profondo, molto armonico, molto naturale, mi verrebbe da dire il medio, Esatto, estremamente perché poi le trombe naturale. spesso fanno questo effetto Sì. insomma, di cono che effettivamente si sente. La domanda che volevo fare a te, Sì. scusa, mi hai chiamato perché me le volevi regalare? No, No, te le volevo far sentire no. e regalarti la mia presenza. Ma questo è un piacere. Scusa, Questo è- scusa. Voi quando volete chiamatemi perché io mi diverto, questo è il mondo dei balocchi per me. Lo so, e non solo per te, perché E se non tu ci sei fosse... Lucignolo. Allora, speriamo che questa prova vi sia piaciuta. A noi ci è piaciuto A farla. noi ci è piaciuto da morire, quindi www. Talmente ci è Sì, piaciuto scusa. farla, scusami, che noi continuiamo a goderci ancora per un po'. Lasciatecele. Sebbene nella calura estiva, comunque Esatto. continuiamo a goderci un po' di queste Bowers e Wilkins. www.audio2g.it.com, subscribe, campanella, social, Facebook, Instagram e TikTok e se volete, se vi va di supportarci, abbonatevi. Ciao e grazie.